Il 7 gennaio del 1912 nasceva a Livorno Giorgio Caproni. Un anniversario ha il valore di una sveglia, ti ricorda un avvenimento da non tralasciare, ma ahimè stavolta la sveglia non ha funzionato. Ho imperdonabilmente dimenticato un appuntamento al quale non avrei voluto mancare per nessuna ragione. Ed eccomi qui a ricordare con ancora più intensità, se possibile, un grande poeta del Novecento italiano. Un anniversario celebrato in ritardo trasferisce nel tempo il sapore del ricordo e lo rende ancora più vivo. Giorgio Caproni. Giorgio Caproni, un poeta che della luce, della musica nei versi ha fatto la sua cifra espressiva, anche quando toccava temi che sconfinano nell'ineluttabilità del vivere. La sua penna leggera sapeva trovare la felicità nel dolore. E quando sembravano esercizi di logica applicati all'assurdo, come in alcune brevi liriche, come indicazione: smettetela di tormentarvi. Se volete incontrarmi, cercatevi dove non mi trovo, non so indicarvi altro luogo. O in esperienze, tutti i luoghi che ho visto, che ho visitato, ora so, ne sono certo. Non ci sono mai stato. Giorgio Caproni ha lasciato un segno indelebile, anche se è nato il 7 di gennaio, mi cospargo di cenere, e leggo oggi alcune sue indimenticabili poesie, dove la felicità sposa il dolore e lo trasforma in versi lievi. Preghiera e ultima preghiera sono due poesie dedicate alla madre Anna Picchi, la sua musa, la ricamatrice di Livorno. Preghiera dice così: Anima mia leggera, va a Livorno, ti prego, e con la tua candela, timida, di nottetempo fa un giro, e se ne hai il tempo, perlustra e scruta e scrivi, se per caso Anna Picchi è ancora viva tra i vivi. Proprio quest'oggi torno deluso da Livorno, ma tu, tanto più netta di me, la camicetta ricorderai e il rubino di sangue sul serpentino d'oro che lei portava sul petto dove s'appannava. Anima mia, sii brava e vai in cerca di lei, tu sai cosa darei se la incontrassi per strada. E ultima preghiera dice così: Anima mia, fai in fretta. Ti presto la bicicletta, ma corri e con la gente, ti prego, sii prudente, non ti fermare a parlare, smettendo di pedalare. Arriverai a Livorno, vedrai, prima di giorno. Non ci sarà nessuno ancora, ma uno per uno guarda chi esce da ogni portone e aspetta, mentre odora di pesce di notte il selciato, la figurina netta nel buio, volta al mercato. Lo so che non potrà tardare oltre quel primo albeggiare. Pedala, vola e bada, un nulla potrebbe bastare di non lasciarti sviare da un'altra sulla stessa strada. Livorno come aggiorna, col vento una torma popola di ragazze aperte come le sue piazze, ragazzi grandi e vive, ma attenta, così sensitive, di reni, ragazze che hanno, si dice, una dolcezza tale nel petto e tale energia nella stretta che se dovessi arrivare col bianco vento che fanno, so bene che andrebbe a finire che ti lasceresti rapire. Mia anima, non aspettare, no, il loro apparire. Faresti così fallire con dolore il mio piano e io un'altra volta, Annina, di tutte la più mattutina, vedrei anche a te sfuggita, ahimè, come già alla vita. Ricordati perché ti mando, altro non ti raccomando, ricordati che ti dovrà apparire prima di giorno e spia, già che non so più come ho scordato il portone, da un capo all'altro la via, da Corso Amedeo al Cisterone. Porterà uno scialletto nero e una gonna verde, terrà stretto sul petto il borsellino e d'erbe già sapendo e di mare rinfrescato il mattino. Non ti potrai sbagliare vedendola attraversare. Seguila prudentemente,
Allora, e con la mente allerta e circospetta, buttata la sigaretta, accostati a lei soltanto, anima, quando il mio pianto sentirai che di piombo è diventato in fondo al mio cuore lontano. Anche se io così vecchio non potrò darti mano, tu mormolale all'orecchio, più lieve del mio sospiro, messole un braccio in giro alla vita, in un soffio ciò che io e il mio rimorso, pur parlassimo piano, non le potremmo mai dire senza vederla arrossire. Dille chi ti ha mandato, suo figlio, il suo fidanzato. D'altro non ti richiedo, poi va pure in congedo.